La carne fa bene, la carne fa male. Nel dibattito che continua a dividere l'opinione pubblica, Coldiretti Treviso ha preso posizione nettamente, scendendo in campo a Castelfranco Veneto lo scorso 5 maggio, in occasione della Giornata Nazionale della Carne, a fianco degli allevatori dell'area castellana. Produttori a chilometro zero di una filiera sostenibile e controllata che è sinonimo di qualità e salubrità. Sicuramente sono controllati, producono un bestiame, naturalmente in questo caso parliamo di bovini e non solo naturalmente, ma super controllati. Abbiamo una ULSS che funziona egregiamente e di conseguenza ci sentiamo tranquilli per quello che può essere il risultato della produzione di questi nostri allevatori. Questa è una realtà produttiva significativa con più di 40.000 capi di vitelloni e quasi un centinaio di migliaia di capi di vitello a carne bianca allevato in 2 cicli. La normativa europea e quella italiana prevedono controlli stringenti e codificati dai regolamenti comunitari sia in allevamento, sul benessere, sull'alimento dell'animale e soprattutto in fase di trasformazione, controlli che riguardano dagli inquinanti ambientali ai farmaci utilizzati nel corso dell'allevamento piuttosto che ai trattamenti illeciti di natura anabolizzante. Quindi il controllo è prolungato dalla nascita all'allevamento fino alla fase finale. La carne di casa nostra è comunque, soprattutto, una tradizione da salvaguardare, ingrediente fondamentale della cultura gastronomica veneta, che non solo non fa male, ma forse fa anche bene alla salute. Visto che gli italiani consumano 18 kg di carne contro la media europea che è intorno agli 11-12, però gli italiani vivono di più. Vuoi vedere che il segreto della longevità è consumare carne italiana? E a fianco al pubblico sceso in piazza per sostenere gli allevatori di Coldiretti e assaporare le loro specialità, anche il primo cittadino di Castelfranco Veneto non ha dubbi su come comportarsi di fronte ad un piatto di carne. La carne fa parte della nostra alimentazione, della dieta mediterranea e dà tante positività che è giusto mettere in evidenza. Con tutto il rispetto per chi la carne non la gradisce e per tutte le varie sfaccettature. A mio avviso la carne è e deve essere parte integrante della nostra dieta.